Il suolo trema sotto il passo delle legioni. Il sole cade sugli scudi dorati e sulle lance allineate. Gli stendardi romani ondeggiano in silenzio e tra i soldati una figura distinta cammina in formazione. Non è un uomo, non è un cavallo, è un cane, ma non un qualsiasi cane. È una creatura da guerra, enorme, muscolosa, con un mantello scuro, un muso largo e occhi che non battono le palpebre. Indossa un'armatura, asane, e non abbaia perché non ha bisogno di intimidire con il suono. La sua sola presenza dice tutto. È addestrato per uccidere. Il suo nome è stato temuto, rispettato e con il tempo dimenticato. Canis Pugnax, il cane da combattimento dell'impero romano. Un soldato a quattro zampe che marciava, vigilava, combatteva e moriva accanto agli uomini. Un gladiatore nelle arene, una guardia nelle legioni, un esecutore nelle punizioni. Un animale la cui storia è stata cancellata da molti libri, ma non dalla memoria della vera storia. Perché Roma non dominava il mondo solo con eserciti umani, ma anche con creature come lui, disciplinate, selvagge e fedeli fino all'ultimo respiro. Resta con me, perché oggi scoprirai una storia che Roma non scrisse nelle sue colonne né cantò nei suoi poemi, ma che respira ancora sotto la polvere dei suoi campi di battaglia. Questa è la storia del Canis Pugnax. Prima che Roma avesse eserciti, prima che costruisse le sue strade, i suoi acquedotti e i suoi imperi, esisteva già un cane leggendario che accompagnava gli uomini in guerra, nella caccia e nella protezione. Parliamo del molosso greco, una delle razze più antiche e potenti del mondo antico. Originario dell'Epiro, una regione montuosa del nord della Grecia, il molosso veniva usato dai pastori per proteggere i loro greggi da lupi e banditi. Ma non era un semplice cane da guardia, era enorme, muscoloso, con una testa larga e una mascella capace di frantumare ossa. Un cane con lo spirito di un guerriero. I greci lo veneravano. Filosofi, poeti e generali lo menzionavano con rispetto. Alessandro Magno addirittura si dice che marciasse con molossi al fianco del suo esercito, considerandoli tanto preziosi quanto i suoi uomini. Quando Roma entrò in contatto con questa cultura, come faceva sempre, non copiò solo i loro templi e i loro dei, prese anche i loro cani. E così iniziò la trasformazione. Roma non si accontentò del molosso originale, lo incrociò con razze locali, lo rese più obbediente, più resistente, più funzionale per le necessità dell'impero. Così nacque il Canis Pugnax, letteralmente il cane da combattimento, una nuova classe di cane, robusto, tra i 45 e i 55 kg, con spalle larghe, mascella forte, petto profondo e uno sguardo che non esitava, con un mantello scuro per fondersi con la notte, con una camminata agile ma pesante, con una mente serena fino a quando non sentiva un ordine. Questo cane non era solo un animale utile, era un simbolo del nuovo ordine romano. Obbedienza totale, forza senza rimorso, lealtà assoluta. E, come i legionari, era disposto a uccidere o morire per Roma. La sua creazione non fu accidentale. Fu una decisione militare, culturale e politica. Il Canis Pugnax non nacque come animale da compagnia, nacque come arma. E stava per trovare il suo posto sia nei giochi sanguinosi del circo, che nei polverosi campi di battaglia dell'impero più potente dell'antichità. Roma fu molte cose, ingegnere del mondo, maestra dell'ordine, conquistatrice implacabile. Ma se c'è qualcosa che la caratterizzò, fu la sua capacità di imparare dagli altri. All'inizio, l'uso dei cani in guerra non faceva parte della sua dottrina militare centrale. Roma preferiva le sue legioni ben formate, la sua pila d'acciaio, la sua disciplina umana, ma questa visione iniziò a cambiare quando i suoi soldati cominciarono a scontrarsi con culture che già usavano i cani come armi da guerra. Nelle campagne contro i Galli, i Celti, i Germani e i Britanni,
I Romani si trovarono ad affrontare non solo guerrieri selvaggi, ma bestie addestrate per uccidere, cani che non scappavano alla vista di uno scudo, che attaccavano senza paura dell'ansia. Anche quando i loro padroni cadevano, continuavano a difendere le fortezze, come se capissero la causa. Un caso documentato avvenne durante le guerre contro i Saniti, nel Q I Romani raccontano che, anche dopo aver catturato i villaggi, i cani difendevano i resti dei loro padroni con una furia folle. Dovettero uccidere ognuno di loro prima di poter prendere le posizioni. Successivamente, durante le campagne di Giulio Cesare, in Gallia e l'incursione in Britannia, i Romani incontrarono di nuovo questo tipo di resistenza canina. Questa volta, sotto forma di cani enormi, addestrati per attaccare formazioni e seminare il caos tra l'infanteria. Fu allora che qualcosa cambiò. Roma capì il valore tattico del cane nel combattimento. Se i suoi nemici usavano queste creature con efficacia, perché non perfezionare la formula secondo lo standard romano? Così nacque la decisione strategica di incorporare il canis pugnax nell'apparato militare, non solo come strumento dissuasivo o bestia da sorveglianza, ma come vera e propria unità operativa. Per la prima volta il cane non era solo un simbolo di protezione o spettacolo, era un'estensione della legione. E nelle guerre che sarebbero arrivate, questa decisione avrebbe fatto la differenza in più di un'occasione. I soldati romani vivevano in costante movimento, marciavano giorno e notte, armati carici, attraversando montagne, paludi, deserti e terre nemiche. Ma ogni volta che si fermavano, costruivano una fortezza. Queste fortezze temporanee erano chiamate castra e erano molto più di un accampamento. Erano la casa mobile dell'impero. All'interno di quei castra, il canis pugnax non era un semplice ornamento. Era uno strumento vitale per la sopravvivenza. Di notte, mentre i legionari dormivano con il sudore ancora sulla fronte, questi cani pattugliavano i perimetri, rilevavano rumori, fiutavano nell'oscurità e avvertivano senza abbaiare, semplicemente tendendo il corpo o emettendo un ringhio sordo. In molti casi erano i primi a individuare una spia o un assassino, ma non bastava essere feroce. Il canis pugnax doveva essere disciplinato, tattico, quasi umano. Imparava a riconoscere gli odori dei soldati della sua unità. Veniva addestrato a rispondere a comandi vocali specifici, a ignorare chi non aveva autorità e a non attaccare i visitatori diplomati, i civili alleati o i nuovi recluti. Inoltre, non tutti i momenti erano di battaglia. Durante le marce quotidiane, il canis pugnax accompagnava i legionari, trottando tra i carri, attento al minimo cambiamento. Quando arrivavano nel terreno e i soldati cominciavano a costruire le mura del nuovo castrum, i cani proteggevano i bordi esposti, dove ancora non c'erano difese, perché quel momento era il più pericoloso. I legionari erano stanchi, disarmati, scaviavano, costruivano strutture. Se un nemico attaccava in quel preciso istante, i primi a affrontare il caos erano i cani, e non fallivano mai. Proteggeva anche i prigionieri, impediva le fughe notturne. Se uno di loro riusciva a scappare, erano i canis pugnax che seguivano la sua traccia attraverso chilometri di foresta. In questo contesto, il cane divenne qualcosa di più di uno strumento militare. Divenne un fratello, una sentinella, un pari. Non era raro vedere i soldati condividere la loro razione con il cane, né che dormissero abbracciati a lui durante l'inverno. E quando cadevano in battaglia, alcuni cani si rifiutavano di abbandonare i loro corpi. La lealtà di un legionario era famosa, ma la lealtà del canis pugnax era assoluta. Il Colosseo. 50.000 voci rimbombano come un tuono sulla pietra. Non c'è spazio per il silenzio, non c'è posto per la pietà. Sotto il sole cosente e gli sguardi ansiosi di senatori, patrizi, mercanti e schiavi, si aprono le porte dell'inferno, e da esse non esce un leone, né un gladiatore, né un prigioniero,
Esse un canis pugnax, con maselle spesse, pelle nera come l'olio, occhi senza paura e muscoli tessi come quelli di un legionario. Non ha bisogno di presentazioni. La foglia conosce già il suo nome, perché nella Roma degli spettacoli sanguinosi il canis pugnax era stella e carnefice. I giochi non erano solo duelli tra uomini. Roma chiedeva anche sangue da parte degli animali, tigri, orsi, coccodrilli e sì cani. Venivano organizzati combattimenti tra di loro, venivano lanciati contro tori, contro leoni o anche contro uomini disarmati, prigionieri, disertori, schiavi. Il popolo voleva vedere lo spettacolo e il canis pugnax glielo dava, ma non veniva trattato come una semplice bestia. Gli esemplari migliori venivano curati come campioni, venivano nutriti con carne selezionata, venivano addestrati duramente ma con precisione e la loro reputazione poteva elevare o rovinare il nome del loro padrone. C'erano cani così celebri che la gente gridava i loro nomi prima di ogni combattimento e quando morivano nell'arena alcuni venivano salutati con lo stesso rispetto di un gladiatore umano. La loro presenza incuteva paura, non solo per la loro forza, ma perché rappresentavano ciò che Roma valorizzava sopra ogni cosa: obbedienza, brutalità e onore. Venivano anche usati nelle esecuzioni pubbliche. Quando un prigioniero veniva condannato a morire divorato, i canis pugnax venivano scelti se si voleva che l'esecuzione fosse rapida, precisa e spaventosa. Ma lo spettacolo non era l'unica cosa che facevano. Queste bestie che ruggivano sotto l'applauso del Colosseo marciavano anche in guerra, perché per Roma ciò che era utile e letale poteva sempre avere uno scopo doppio. La storia ufficiale raramente menziona i canis pugnax nelle battaglie, ma ciò non significa che non fossero lì. Significa che, come molti eroi silenziosi, hanno fatto il loro dovere senza chiedere memoria. Eppure ci sono tracce, brevi menzioni incise nella pietra e monumenti che rivelano la loro presenza con la stessa certezza del profumo di ferro e sangue nell'aria. Durante le campagne di Giulio Cesare in Gallia è documentato che le sue truppe affrontarono cani difensori di villaggi gallici addestrati a combattere fino alla morte. Che l'esperienza fu così impressionante che Cesare ordinò la cattura e la riproduzione di alcuni esemplari per osservarne il comportamento e valutare il loro possibile impiego militare. Sulla frontiera del nord, le legioni stazionate in Britannia, Germania e Tracia erano le più propense a usare cani in funzioni attive di combattimento. Questo è stato scritto da autori come Tacito e Strabone, che hanno registrato che queste regioni facevano ampio uso di cani nei campi e anche durante gli assedi. Un impressionante testimone materiale è la colonna di Marco Aurelio, costruita intorno al Genziunete Te. Lì, tra le scene di battaglia dell'imperatore nelle guerre marcomaniche, si vedono figure di cani che lottano accanto ai legionari. Non sono al centro, non hanno un nome, ma ci sono, con la bocca aperta, saltando sugli nemici, all'interno della narrazione visiva che Roma scolpì per ricordare la sua gloria. Erano usati come armi dirette o solo come guardiani e traxiatori. La verità è che non c'è consenso, ma l'iconografia, i resti archeologici e i frammenti letterari indicano una conclusione chiara. Il canis pugnax faceva parte del teatro di guerra romano, forse non come protagonista, ma come una parte fondamentale di una macchina in cui ogni ingranaggio, umano o animale, contava, come tracciatori nella neve germanica, come sentinelle nel deserto siriano, come difesa vivente nelle fortezze isolate della Britannia. I canis pugnax non avevano gradi, ma avevano una missione: difendere Roma. Roma ha scritto la sua storia in marmo, bronzo e sangue. Ogni imperatore aveva i suoi monumenti, ogni battaglia, la sua cronaca, ogni generale, la sua statua. Ma i cani, anche se furono guardiani nei campi, stelle nell'arena e sentinelle durante le campagne, pericolose,
I canis pugnax compaiono raramente come protagonisti nei testi classici. Perché? I motivi potrebbero essere molti, forse perché, per i cronisti romani, quasi sempre patrizi, poeti o politici, gli animali non erano degni di epice, o forse perché il cane, nonostante la sua lealtà e utilità, era ancora uno strumento, non un soggetto. In una cultura ci esaltava l'umano sopra ogni cosa. Dedicare pagine a un animale, anche se coraggioso, era impensabile per molti scrittori dell'elite. C'è anche un'altra possibilità, il pragmatismo militare. I cani svolgevano funzioni essenziali: vigilanza, tracciamento, inseguimento, ma il loro uso non era massiccio né standardizzato, e per questo rimasero semplicemente ai margini dei resoconti. Curiosamente i greci furono più generosi in questo aspetto. Alessandro Magno adorava i suoi cani, suo padre, Filippo II, aveva truppe canani, e nella letteratura ellenistica ci sono più menzioni, più rispetto, più presenza di questi alleati a quattro zampe. Invece, Roma preferì scolpire eroi umani. Il canis pugnax rimase intrappolato in quel limbo dove abitano gli indispensabili senza nome. E da lì ha combattuto. È morto, ma non figura. Oggi, grazie all'archeologia, alle incisioni, ai resti genetici e ai pochi racconti sparsi, possiamo ricostruire la sua storia. Una storia che non grida, ma resiste. Come loro hanno fatto. Il canis pugnax, come razza, non esiste più. È scomparso in qualche momento della storia tardo-antica. Dissolto tra guerre, mescolanze genetiche e il progressivo collasso dell'impero, ma la sua impronta rimane tra di noi. Razze moderne come il mastino napoletano, il cane corso o anche alcune varianti del Doge de Bordeaux o del Presa canario conservano tratti fisici e temperamentali che ci ricordano quel guerriero a quattro zampe che marciava con le legioni. Forza, se l'hanno. Lealtà, impossibile misurarla. Coraggio, basta guardare come reagiscono di fronte a una minaccia. Ma al di là della genetica, il vero lascito del canis pugnax è simbolico. Rappresenta la versione più pura della lealtà in tempi di guerra, il guerriero che non chiedeva paga, il soldato che non aveva bisogno di discorsi per combattere, la sentinella che non dormiva mai, il compagno che non abbandonava il ferito nemmeno sotto le frecce o il fuoco. A Roma, alcuni di questi cani arrivarono ad avere lapidi. I loro nomi, pochi, furono incisi nella pietra. Fidus, per esempio, appare in una tomba scoperta vicino a Pompei. Chi giace Fidus, che non mi ha mai lasciato solo. Non è un mito, è storia. Oggi, ogni volta che un cane protegge la tua casa, difende la sua famiglia o muore per proteggere, sta canalizzando un eco millenario, l'eco dei canis pugnax, quelli che un tempo camminavano accanto agli imperatori e morirono come parte dell'esercito più potente del mondo antico. Nel corso dei secoli, Roma ha forgiato imperi, distrutto regni, scritto la storia del mondo in pietra, metallo e fuoco, ma tra tutte le sue conquiste si furono figure che non rivendicarono mai gloria, ma senza le quali l'impero non avrebbe resistito. Uno di loro camminava su quattro zampe. Non aveva scudo, né toga, né cognome, ma aveva un cuore che batteva per la sua legione. E Zanice non esitarono. Quando la guerra ci amò, il canis pugnax è stato più di un cane da combattimento. È stato simbolo di obbedienza, sacrificio, compagnia e totale dedizione. Ha vissuto tra i soldati, è morto tra le battaglie e vive ancora oggi nella memoria genetica delle razze che proteggono case e persone senza aspettarsi una statua in cambio. E forse è questo ciò che dovremmo ricordare di più, sia mentre il marmo onora imperatori dimenticati. Il canis pugnax è ancora presente in ogni gesto di lealtà canina, in ogni cane che si mette tra il suo umano e il pericolo.
È in ogni storia non raccontata che la storia finalmente comincia a recuperare. Conoscevi la storia del canis pugnax? Pensé che sti cani dovrebbero avere un posto più visibile nei racconti dell'impero romano. Fammi sapere nei commenti, condividi questo video se ami la storia nascosta e i suoi eroi silenziosi. E non dimenticare di iscriverti per scoprire più racconti che il tempo ha quasi seppellito, ma c'è oggi. Insieme risvegliamo di nuovo.